Io ho da fare una confessione a mia moglie, felicemente sposato da 30 anni, io mi sono innamorato perdutamente di Enzo Miccio. Come si chiama tua moglie? Giuse. Giuse, non ti preoccupare, non te lo toccherò, te lo mando a casa così come lo vedi, anche se avrei voglia di stropicciartelo un po'. Tu stai registrando, cornuto! Quanti scatti avete fatto con Enzo Calone, fotografo ufficiale, questa mattina? Ah? Quanti scatti fotografici, quante foto! Tante foto! Tante foto! Tu non parli italiano, scusa! No! Avete partecipato al concorso Ragazza Weekendato 2012 e vi parteciperete anche! Però! Grandi nobri! Lasciamola a fuori! Speramola, se ne andiamo! Naturalmente dalla versione invernale a quella estiva, no? Sì, sì! Eh... Concorso! Che un'altra versione invernale a quella è stata costruzione! Voi la cosa sono R уже. L'impostante, la regione! Non ci per farvi. Non ci per farvi. Non ci per farvi. Non ci per farvi! Non ci per farvi. No ci per farvi. Non ci per farvi! Prinzessa estate 2012 complimenti per una struttura veramente bella Grazie Dino E adesso aspettate i ragazzi per il divertimento estivo Certo Prinzessa ad Irola in provincia di Benevento auguri per l'inaugurazione estiva Grazie Prego Grazie Come è nata l'idea? Vabbè l'idea è nata da semplice fatto Semplice fatto Ti vedo tutte le sere E meno male cosa fai di bello nella vita? Faccio anche da santiere Ora ti do una cosa vedi poi mi chiami tu a me Tieni Un bigliettino di visita Che chiama lui dopo? Chiama tu a me quando L'altra volta Continuate a guardare le immagini Noi ancora in stile molto Miami Occhiale, cappello e sicaro cubano E sicaro E sicaro cubano Maremma Maiala Munghetti Miami Location Il ristorante hotel Il Mula C'è questo che mi guarda Tra pizza e stelle O meglio Weekend day Purirti il naso Stiamo registrando Eh io ti pagavo Guarda a me Quanti secondi Inbieghi Per fare Contiamoli Quanti secondi Inbieghi Secondi Un altro pizzaiolo doc Prima edizione Pizza e stelle Siamo a Terzigno Con le telecamere di Weekend Dance Tantissime persone